musica ok, parkour branch, dai c'è il parkour ah, render distance? quanto metto? e maxfrenade unlimitated render distance mi faccio... mettiamo al massimo su sti cazzo ok dai che minchia dobbiamo fare? c'è che dobbiamo aspettare ah, take a bite ah, devo fare... ah, vabbè 3, 2, 1 ciao a tutti ragazzi, qua per la vostra fortuna Jake Smurry e benvenuti in un nuovo episodio di Minecraft in Diversity oggi siamo sempre qui con Tec per appunto... come se già non avessi fatto i 20 secondi di registrazione prima di dire ciao a tutti mi ci do la pianti eeeh... e oggi andiamo... che cazzo è? che hai fatto? non è andato nel parkour ah, non è andato nel parkour, dai! aspetta, extraction red first no cheating ci sono 15 livelli raggiungi la... la fine devi prendere la... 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 Rosa bevole cazzo è winch 1.5 check point eeeh... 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 va va... va... va bene ehm... va bene... ok iniziamo 15 livelli begin ok minchia uoooooh! è trippatissima minchia allora dai... aspetta aspetta non qua non ci eravamo capiti e allora mi dovevo mettere serio accominciamo vabbè qua non devo fare niente cioè devo solo camminare checky point Minchia, guarda qua, le madonne, Jumpy Perché tutti questi checkpoint stiamo facendo? Perché passi in ogni portace un checkpoint Perché cadi? Perché Jason mi ha detto che dovevo cadere Ricordo di quello che mi hai promesso prima di iniziare a rincare Già stai iniziando, capito? Tranquillo, poi parkour, compà, mi sa che non c'è una rego Poco ci vuole, compà, la tiro Che palle, poi me lo devo ricordare tutto perché non è che mi appunta anche in minuto Allora tiro io Porco Porca puttana, Eva Ecco Io ammacco R, capito? Perché devo ricaricare Giusto, compà Hai ragionissimo Dai, guarda, allora, questo gioco è fatto male Non c'è la fisica Non c'è la fisica, però c'è la matematica Oh, frocio, vieni qua Ecco Ma perché io non sento i suoni di Minecraft? Aspetta, sound Perché sei un mezzo, un mezzo, un mezzo handicappato? Master No, non sento i suoni di... Aspetta È successo qualcosa di sbagliato No, comunque è la prima volta che hai aperto Minecraft da quando hai formattato Sì È normale E quindi tutto il video senza audio? No, no, comunque fra poco si fixano Vai No, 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 non ci credo, sono caduto dal mondo Ci sono le note Sono caduto dal mondo No, lo fa Assurdo Eh no, eh scusa, allora se chiude il rea pro Minecraft si fixa No Devi aspettare che devo relogare tutti i chunks Perché? Aspetta No Non lo so, per dirti qualcosa Che non lo so Devo relogare tutti i chunks Ancosa che minchia salgifia Capito? Non usiamo unitizia le parole difficili solo perché Murri non le capisce Porca mut... Per poco best timing questa musica No, io non la sento quindi sono tutto bello tranquillo Che fa la canzone quella... Ten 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 Ogni bumper La famosissima canzone Compa, l'ha fatta Mozart, t'ammazzo O Beethoven L'ha fatta Mozart O Beethoven O Schopenhauer O Hardwell O Gini Celeste Allora, siamo arrivati Porco... No Me l'hai messo il Samson? No Così la bella qualità di merda delle turtle cristo Ti piace, compa? No, fanno cacare ste cuffie di merda Che devo fare? Perché... Ah... Ecco cos'è che doveva suonare Che io non sentirò mai Oddio, ce la sto facendo free strike Mamma mia Mamma mia, è il più skillato Sì, ce l'ha fatta E mi skill, e mi skill, e mi skill, e mi skill, e mi skill Ce l'ha fatta E mi skill No, tutto negro Minchia oppa, ci sono i suoni bruttissimi qua E che io non sento un cazzo Mimali, mimali Così In chi è che sei coglione? Ti giuro, compa, è cattivissimo È cattivissimo ma? Cattivissimo ma No, com'è che sono caduto? Mi hai spinto Non pare che la spingo in culo fra poco Jumpy, sto laggando Sì, io laggo Sonix Murray Guarda Ma perché sei iniziato sempre Ah, perché sei scarso Tuca Io laggo, sono inx Murray Vuoi dire? Coppa, io sono pazzo Cioè, fra poco tiro il Cristo No, coppa, ti prego Che poi devo editare io No, ma perché ho ricominciato da qui? Mannaggia, morte Mannaggia Allora, facciamo che appena tu stai per tirarlo E io me ne rendo conto Tipo, faccio io casino Così No, coppa Così non si No, mi prego Perché mi torno lì? Mi secco editare Mi secco editare No Due secondi Ci manca pochissimo Cioè, nel tuo manpe del cazzo Stoate per il sistemio Io faccio cenne Perché così non cristiano Perché non c'è niente da cristaniare Ah, più certo Che minchia devi fare rinocene Fasce delle capre Bravo E costruire una dannata isola Eh E qua Porco No Mi fa male la pancia A me mi sta facendo male il pene Non riesco ad andare avanti Oh, sul camu, cazzo Si è arrivato a quel punto, tipo Porco Ma che numero si è arrivato? Perché ci sono i numeri? Al nove si è arrivato Ah, no, no, aspetta Eh, sì, al nove Minchia Minchia, me ne sono accorgiuta adesso dei numeri Accorgiuta e rironico, ragazzi Dai, che porca troia Che devo fare? Perché non riesco? Non so, compa Sono tardo Come cazzo si fa? Aiuto Minchia, ce l'ho fatta Mamma mia, che forte Jumpy tecca a livello 10 Dai, ma fa culo Jumpy non si fa Devo fare tutta un'unica corsa No, aspetta, devo scrivere Roy Perché sennò ho già in una minchia Eh? Devo fare tutta un'unica corsa Sì Eh, sì, il glande non va Vedi? Gioco di merda Ma se il gioco il fatto male Io posso cittare No, compa Non devi cittare perché stai registrando Eh, ho capito Esatto Ehm Vabbè Ah Arco Sì Ok Sei arrivato all'acqua, compa Sei arrivato al nove Io sono arrivato all'acqua Che è il tipo il 10 Siamo alla frutta No, non mi aspettare comunque Così proprio me la faccio Tranquillo, compa Ma perché non mi do un bel bacetto Alla françoise No, non lo vuoi? Ok Sei un buoncchia Tranquillo, me lo devi dire in prima Ah, lo vuoi, compa? Minchia, a posto Stai arrivando Non puro la macchina Non puro la sciata tua Ma devi smettere di questo Tutto il video che ridi Perché non la pianti Io sono simpatico, lo so Però devi smetterla Sì, compa Io vado per cazzo No, ora dovrei farlo Come? No, la vita Buio ce l'ho fatta Cioè, compa Sono a livello Minchia C'ho il ghiaccio Il ghiaccio bestemmico Il ghiaccio, compa Ma tu che cos'hai? Iniziate a segnare il minuto, compa Perché qui i cristiani adesso sono frequenti No, ti prego Non lo so da quanto arrecchiamo Io col ghiaccio Ho avuto brutta esperienza in Minecraft Ah, sì? Da sempre E col ghiaccio sintetico? Sì, sempre Cos'è il ghiaccio sintetico? Quello che si spruzza? Visto? Gesù Cristo Si spruzza anche lui Allora, mi raccomando Lui, non compa No, ancora Ancora che siamo in una fase critica Marco, dove? Coppa Non chiudo la bocca da 20 minuti Da quanto che stiamo registrando Perché tu ci sei abituato a tenere l'aperto? Proprio questi bip Me li devi far mettere No, coppa Addirittura Addirittura Sono una battuta simpaticissima Beh Poi sono Jumpy Tech Vieni qua Facciamo sesso No? Questo lo bipi però No, tu che s... Ragazzi Voi bambini che state guardando questo video Minecraft è per persona a voi Comunque Minecraft è l'unico gioco con il quale Tipo ti lasci Cioè Non sembra che ne stai reccando Porco È vero, coppa Sono me stesso Cristo Dio Porco Micchia, coppa Sono a livello 13 Sono a me Ok, Jumpy Tech Ma sei il peggio malato Return to hub Che cosa è hub? È quello iniziale Sì, presuppongo di sì Presupposta Che cazzo significa? Presupposta Ma perché devi fare una persona amorosa? Allora Qua c'è un fatto Porca droi! Non riesco a... Paxa cacca Non riesco a fare un salto Jumpy del livello... Che livello sono? 9 Complimenti comunque Molto schillato Sexmoor È vero Proprio i parkour Sono il best parkour error Ah, i dieci Dieci, dieci, dieci L'acqua Io sono al Dodi No, ora mi spieghi che devo fare con l'acqua Ora me lo spieghi, cazzo Devi salire, devi salire fino in cima E poi quando sei proprio arrivato alla fine dell'acqua Ti devi buttare su quella che c'è dopo Ma sta scherzando forse? No Dio Cristo Ma è comunque un parkour abbastanza utilizzato nelle mappine parkour L'avevo trovato anche in The Parcour... No, di che cazzo era? The Parcour of the Creators No The Chamber of Creators No, no, scusa Wall of Fury La mappa quella, il parkour bestemmioso che ho fatto io Ah Vabbè, sì, non è alla fine malvagio No, è una minchiata Sì, infatti questo è abbastanza minchioso Questo che sto facendo io non è malvagissimo No, non me lo dire Mamma mia Come non può correre? C'è la Sandstone Sì, ce l'ho fatta Dai, ti aspetto, compà Ah, che cosa sei? Io sono a quello soffino Io al 15 Ah, bene Ottimo No, dopo c'è il ghiaccio No, al 12, scusa No, al 13 Ma che minchiare i numeri buggatissimi sto gioco Buggatissimi Capisco, aiuto Ma c'è... Buggatissimi X, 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 Tiro, last, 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 last Best eu Best eu che minchia c'entrava ora Perché compà Cazzo Dove sei arrivato? Perché mi sto incazzando, compare Al ghiaccio Al ghiaccio Si Oh, porco due Dopo il ghiaccio c'è Jumpy Tech che ti aspetta Mamma lei non può, so con lei non può, cristo dio Ok È abbastanza semplice Ti vedo in cima Qua devi scendere come una scala Non devi saltare Tranquillo Vai sempre avanti Dopo che arrivi Vai a scendere Devi andare sempre avanti Ora che faccio? Devi scendere tranquillamente Poi c'è un punto Che devi fare due doppi salti Fatto Minchia ruo Cheater Ma no Cheater Bene Cos'è sta roba? Ah questo è incazzosissimo Guarda che vai lentissimo Però Che è sta roba? Lo scatto Te lo fa comunque Solo che tu non corri effettivamente Ma per il gioco stai correndo Capito? Ah si ho capito Mi hai capito Bravo frat Appena arrivi proprio al bordo Salti Però il gioco è il fatto Te lo fa ugualmente uguale Ugualmente uguale Ugualmente Porca troia Vaffanculo Zacca Porca troia Crocodioio Come? Allora sono 22.36 17.11.2013 To X morri Inverno Porca troia Paxomoco Mi patta cacca Che sei un fatto? C'è un fatto? No compa Pesta notica Mannaggia Mannaggia A chi voglio Mannaggia A il morri Di bagna Dai Allora Figa puttana Figa puttana Tutte le fighe sono puttane Ma basta No ma sei pazzo Guarda io intanto Mi impegni in questo Che bestemmiosissimo Eccolo con i paletti Che ti devono entrare nel culo Oh bellissimo Graziosi Hai capito quale Graziosi Graziosissimi proprio Io già ci sa visita meando Poi dovrò trovare Una musichetta da mettere come sfondo In questo citto compa In questa merda Tranquillo In questo citto No no ma citti Va tranquillo Non sto cittando Porco Dai Vaffanculo Allora Questa cosa della Sanson E malvagia Cioè è subdola Perché Tu non sei Se salti un pixel prima Non ci arriva Però Porco disco Mamma mia Meno male Ti sei salvato Se no già Non capivo a che minuto eri Vediamo Dove provare una cosa macabra Porco disco Prendere tutti i paletti Ti nel culo la veloce Dai Allora Cristo di Gesù Come? Cristo di Gesù? E' un cognome Un nome Un qualcosa E' l'appartenenza Ah ok Dai Allora Figa puttana Facci niente compa Ma smetti di dire Di insultare le fighe Le fighe di terra Ti stanno odianto Madonna Mi stava scappando Il cristone Aspetta Sì Ce l'ho fatta Mamma mia Avrà citato di bella Io questi partagliudo sempre Ma che ho citato Sto cazzo ti ho citato Seriamente Sto cazzo Sto cazzo Sempre Giuseppe Simone Sto cazzo Senti una cosa Ti è piaciuto? Che cazzo è? Latte alla mandorla Ma che latte alla mandorla? Ma che latte alla mandorla? Lo mangio solamente sempre Lo bevo al massimo Lo bevo Perché il latte non si massica Si ingorgita come lo sperma Va bene Dai Allora Sta partendo Giampi Dai compa Io sono arrivato al 14 Sono quasi arrivato Lo vediamo concludere in questo episodio E poi tu resti lì a fare il frocio E Giampi Cosa cazzo vuoi dalle mie carni Se non va Questo gioco di merda? Se non ti smuovi il sangue Che sei un mentecatto Non va La parte della sandstone È fatta male Ma sei tu che non vai Ma non è vero compa Devi sparare Bravo Bravo Dai L'ultimo falso Oh Porco Oh Porco Cioè che palle Che proprio qua mi dovevo liberare Dai C'eri arrivato Che stronzi Smentus De cazzo Porca Canzoni sottofondo Allora ci sto pensando Un elefante Si dondolava Ciao a tutti Sono Marzia Ho due neuroni Mi ha la maspazza Ma ne mi smarcia E mi sono down Dai Questo visto I paletti Che dipendono Al culo